Si chiude con una reclamare, sono in 8 dopo il ritiro di Valkyrie Matto, 1 una Bomber Cup, 3 Vegas Cloudlet, 4 Vieri Danny Griff, 5 Tarek, 6 Vampiri e G-Font, seconda linea 7 Ulrica Meni, 8 Stiacino Jet, 9 Urlo Dete. Favore in chiusura per Vieni Danny Griff, Vampiri e G-Font e Tarek le prime alternative, poi Stiacino Jet in scuderia appunto con Tarek. Macchina che stacca, veloce Vegas Cloudlet, attaccata al largo da Vieri Danny Griff e soprattutto Tarek. Tarek cerca di sfilare su Vegas Cloudlet, si accoda invece Vieri Danny Griff, insiste Tarek all'esterno, attacca con decisione, Vegas Cloudlet però ribatte e i primi 200 se ne vanno in un velocissimo 14,1. In corda Vieri Danny Griff, mentre rimane all'esterno Tarek che è a contatto del leader dopo 400 in 28,7. Andatura molto sostenuta, per corsie esterne c'è Urlo Dete che ha colto buona partenza dalla seconda linea, mentre in terza posizione alla corda Stiacino Jet con a lato Vampiri e G-Font. Chiudono Ulrica Meni e una Bomber Cup, intanto 44,5 il passaggio ai 600 con in vantaggio Vegas Cloudlet nei confronti di Tarek, quindi Urlo Dete, ancora Vieri Danny Griff. 59,2 passaggio agli 800, siamo sulla penultima piegata, a metà della quale la situazione tattica è invariata con leader sempre Vegas Cloudlet nei confronti di Vieri Danny Griff. All'esterno lo scatto di Vampiri e G-Font dopo un chilometro in 1,14,6 viene via Vampiri e G-Font con decisione, costringe a nuovo a lungo Vegas Cloudlet, numero 9 mentre sparisce Tarek. Siamo ora sull'ultima curva con in vantaggio Vegas Cloudlet, l'errore di Vampiri e G-Font può liberare Vieri Danny Griff che scatta, poi Stiacino Jet, completamento della piegata, ingresso addirittura d'arrivo, Vegas Cloudlet entra in vantaggio, attaccato da Vieri Danny Griff che ci prova, ultimi 100 metri di gara con Vieri Danny Griff che nel finale prende il sopravvento e vince sulla stessa Vegas Cloudlet, mentre per il terzo finisce bene a centropista Ulrica Meni. 1,13,9 il ragguaglio conclusivo, 29,8 a chiudere la vittoria per Vieri Danny Griff. Quota di 2,40 al totalizzatore, corsa che è venuta perfettamente per Vieri Danny Griff, Raffaele Palomba in sediolo, Rocco Spagnuolo al training, in vantaggio Vegas Cloudlet, ma non può nulla contro lo speed di Vieri Danny Griff che è rimasto in scia fino all'ingresso in addirittura d'arrivo e poi è scattato per prendere il sopravvento sulla stessa Vegas Cloudlet che alla terza corsa in settimana coglie un altro secondo posto dopo il secondo posto di martedì scorso e il primo di mercoledì. Ed è tutto per questo convegno di corse dal Savio, l'appuntamento è per martedì prossimo.